Lidia, verrò cancellato, capisci? E ti dimenticherai di me. Non lo farò. No, non lo farò, no. Sì, vai. Ti prego, trova un modo per ricordarti di me, va bene? Ricorda che mi hai salvato la vita. Mi hai salvato la vita anche tu. Ricorda che ti amo. Ricorda. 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 Grazie a tutti.